Mercoledì scorso, durante l'ultimo question time in Parlamento, il ministro Salvini ha dichiarato che dopo la nota vicenda della nave Diciotti in Italia non erano arrivati più migranti. Purtroppo questo non è vero e noi agrigentini lo sappiamo benissimo perché subiamo gli sbarchi fantasma, ma soprattutto subisce Lampedusa. Decine, centinaia di migranti sono arrivati e continuano ad arrivare lì. E già questo è un fatto. Poi questa mattina è successo un altro fatto. Chi si fosse trovato a passare di prima mattina lungo la strada statale 115 che è da Portempedocle conduce ad Agrigento avrà visto sicuramente dei migranti che a piedi camminavano ai lati della strada con un sacchetto in mano e un foglio di carta. Questo perché ieri sera la nave di Lampedusa li ha portati qui ad Agrigento e li ha abbandonati, le autorità li hanno abbandonati sul molo del porto di Portempedocle.